Ehi, Rocky, che hai fatto all'occhio? Ho fatto un incontro. Almeno hai vinto? Certo che ho vinto, mi dovevi vedere. Ehi, Rocky, con chi hai combattuto? Spider Rico. Tira questo. È ancora vivo? Sì, è la forte, molto più forte di te, questo è sicuro. Oh, Poli, perché hai chiuso la porta? Ciao, Poli. Se trovo quel figlio di puttana che ha rotto lo specchio, io l'ammazzo. Oh, Poli. Eh? Io passo tutti i giorni, tutte le sere da tua sorella e quella rubisifila. Adesso mi dici perché? Lascia stare. Come sarebbe? Puoi trovare di meglio. No, io non lascio stare niente. Tutte le sere passo a bottega e le dico una barzelletta. Tutte le mattine passo di niente e le dico un'altra barzelletta. Niente, mi guarda e basta. Mi dici perché? Ti guarda e basta. Eh, mi fa sentire un verbo, ma dico che ci devo avere la Cadillac per piacere tua sorella. Questa faccia non va bene, la devo cambiare. Mi dici perché? Perché è una stronza. No, dai. No, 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 certa volta mi fa proprio incazzare. Le spaccherai la testa in due come un cocomero. No, queste cose tu non le devi dire, no? Eh, sto in una giornata brutta. Per te sono tutte brutte le giornate. Adriana è un imbecille. Adriana è un relitto. Eh? Sì, te lo dico io. Guarda che c'è quasi trent'anni suonati. E se fa così finisce che si ritrova solo come un cane. C'ho trent'anni pure io. E anche tu finisci solo come un cane. E perché tu c'hai la folla intorno, eh? C'hai la folla. E io l'ammazzo, il figlio di puttana che ha rotto lo specchio. Senti, andiamocene da qui, dai. C'è una puzza qui dentro, dai. Ah, senti, ti volevo parlare.